for games. Are we too grown to play around? Young enough to chase, but old enough to know better. Are we too grown to change? Are we too grown to mess around? And ooh, and I can't wait forever, baby. Both of us should know better. Considerato un l'uomo più sexy al mondo, Adam Levine, il frontman dei Maroon 5, in questo brano, questo What Lovers Do, con la bravissima Zza, SZA, è proprio così, una cantante soul molto molto brava che inizia ad avere grandi successi anche qui da noi in Italia. Questo bravissimo ragazzo dal nome e cognome John Mayer, altro quasi 2 metri, incide quest'album nel 2017, non ha molta fortuna, anche perché è un album a detta dei critici un po' blando, però io ho trovato delle cose molto interessanti. Questo è un po' un easy listening, questo brano leggero, Love in the Weekend. Usciva da un periodo buio dopo che si era lasciato con la sua amatissima Katy Perry.
La bravissima, bellissima, gracilissima Kate Melua, questa cantante di origini georgiane, ormai adesso vive in Inghilterra con il marito, un ex motociclista molto molto importante, ha le sue due bambine, incide i suoi dischi e ha rubacchiato questo brano che appartiene al grande Bob Dylan, un brano molto molto bello, nostalgico, Blowing the Wind, soffiando verso il vento, Kate Melua. Allora, io vi saluto su questo restante brano, mi raccomando, rimanete sempre all'ascolto di Rock Trails, ovvero Sentieri Rock, al microfono Antonio Simmini dalle coste salentine, veramente le coste ioniche, vi invito a venire qui da noi. Oddio, col lockdown sarà difficile, comunque abbiamo fiducia perché questa roba brutta passerà. Questa è una traccia dell'album meraviglioso dei New Trolls, Concerto Grosso numero 3,
un revival con questo brano My Shadow in the Dark, La mia ombra nell'oscurità, un brano dedicato a Jimi Hendrix in cui figurano musicisti di calibro internazionale per quanto riguarda il rock progressivo italiano. New Trolls chiudono Sentieri Rock. Antonio vi saluta, bye bye, ciao ciao, alla prossima.